Ciao a tutti. Vocante. L'introduzione della scrittura e le prime iscrizioni. L'alfabeto latino. Le manifestazioni culturali di cui abbiamo parlato finora erano orali. La scrittura, tuttavia, come si è già accennato, non è ignota ai romani, ma era usata esclusivamente per fini pratici, in contesti pubblici o privati, come dimostrano le prime iscrizioni epigrafi latine conservate. Fin da un'età molto antica, VII secolo a.C., la lingua latina fu trascritta per mezzo di un sistema di scrittura usato nelle colonie greche della Italia meridionale. In particolare, l'alfabeto latino, destinato a diventare nel corso dei secoli e dei millenni il sistema di scrittura di tutta la civiltà occidentale, deriva da quelli greco, in uso a Cuma, sulle coste della Campania, introdotta a Roma con la mediazione etrusca. Iscrizione pubblica, il Laps Niger, penso che è Laps Niger. La più antica e significativa testimonianza diretta dell'uso della scrittura in ambito pubblico sacrale a Roma è rappresentata dalla iscrizione di Cippo in pietra, detto Laps Niger, o Niger, Laps Niger o Laps Niger. Un testo risalente all'inizio del VI secolo a.C. e contenenti prescrizioni rituali. Il Laps Niger. Il Laps Niger o Niger è un cippo di tufo quadrangolare che fu ritrovato nel 1899 sotto una pavimentazione in marmo nero. Da questa circostanza deriva il suo nome, Niger o Niger. Nel foro romano presenta sui quattro lati un testo che procede in modo bustrofedico, una riga è scritta da destra a sinistra, la successiva da sinistra a destra e così via. Scritto probabilmente tra il 570 e il 550 a.C. La iscrizione contiene quasi sicuramente disposizioni legate a un divieto di violazione dello spazio sacro. E qua c'è la foto. Iscrizione privata, il caso della fibola praenestina. All'ambito privato rinviamo invece alcune antiquissime iscrizioni dedicatorie su oggetti di uso comune, che riportano spesso il nome dell'artista, del committente dell'opera e del destinatario del dono. Un documento di questo genere è la fibola praenestina, una fibola d'oro, rivenuta in una tomba di Praenestesi, la ordiniera palestina, e presentata nel 1887 dall'archeologo tedesco Wolfgang Helbig. Essa risale al VII secolo a.C. e reca la più antica iscrizione in lingua latina pervenuta, che riportiamo nella versione originale in lingua classica e in traduzione. Manius medi frefaced numasioi. Manius me feciti numasio. Manio mi fece per numasio. A parlare è l'oggetto stesso che dichiara il nome dell'artigiano che lo ha realizzato, Manio, e del destinatario dell'opera, Numasio. L'autenticità del documento è stata a lungo contestata, ma nuove indagini condotte nel 2011 con l'ausilio del microscopio elettronico a scannazione sembrerebbe confermare l'autenticità dell'oggetto e della iscrizione, realizzati con tecniche di lavorazione messe a punto dagli Etruschi e di cui solo oggi si conoscono le caratteristiche. La cista Ficcoroni. Allo stesso genere della fibola praenestina appartiene la epigrafe dedicatoria apposta sul coperchio della cista Ficcoroni risalente al IV secolo a.C. D'India Mauconia filiae dediti. Novius Plautius Medi Romae Feciti, Novius Platius me Romae Feciti.
D'India Mauconia donò alla figlia, li fabbricò in Roma Novio Plausio. Li elogia. Un altro tipo di iscrizione assai interessante per noi, perché ebbe certamente dal punto di contatto e delle analogie con la Laudatio Funebris, è la epigrafi sepolcrale, nella sua forma più estesa della Elogium. Essa conteneva, oltre al nome del defunto e alle indicazioni delle cariche ricoperte, le lodi delle sue virtù e delle sue imprese. Verso la istografia, gli analisi maximi, la modalità di composizione. La istografia, la cui nascita come vero e proprio genere letterario fu stimolata e favorita dal fecondo contatto con la produzione greca, ha un importante precedente indigeno nei cosiddetti analisi maximi, anali massimi o analis pontificis maximi, Annali del Pontefice Massimo, una compilazione annuale di tipo cronachistico redatta dal capo del collegio sacerdotale dei pontefici, la cui origine non ci è nota. All'inizio di ogni anno una tavola imbiancata veniva esposta fuori della reggia, la residenza ufficiale del Pontefice Massimo, ed era riempita via via di annotazioni finché ad anno concluso veniva ritirata e conservata nell'archivio. Questo materiale fu poi raccolto in 80 libri, pubblicato verso la fine del secondo secolo a.C., quando l'uso del redigere gli annales maximi cessò. Era una specie di ata. Il contenuto e il valore storico dei primi giornali. Quanto al tipo di notizie che venivano registrate dai pontefici sulla tavola, dovevano largamente prevalere informazioni che Catoni, il censore, considera di carattere banale o superstizioso, come l'andamento dell'annata agricola, calamità naturale, prodigi e i conseguenti riti spiatori. Ricaviamo tuttavia da altra fonte che nella tavola erano registrati anche, sia pure in modo approssimativo e schematico, i principali avvenimenti politici e militari. Il valore storico di questi antichissimi documenti non era limitato soltanto dal carattere estremamente sommario delle annotazioni, ma anche della loro probabile tendenziosità, dovuta al fatto che fino alla metà del III secolo avanti Cristo la carica dei pontefici Massimo era riservata ai patrizi. La cista ficcoroni. La cista ficcoroni è un recipiente che serviva per contenere gioielli cosmetici. Nella parte centrale è raffigurata una scena della leggenda degli Argonauti. Il portagioielli. L'influsso della istografia. Nonostante tali limiti, gli analisi maximi furono tra le fonti degli più antichi storici latini e fornirono loro anche le impostazioni analistiche, ossia la esposizione degli avvenimenti anno dopo anno, modello che fu conservato successivamente da grandi storiografi come Livio e Tacito. Mentre vi leggo qua, sto pensando nel libro che ho in garage, però devo cercare, perché ho una voglia del libro di arti, che questa parte qua, questi oggetti, eccetera, è bello di studiare lì. E poi penso anche al Papa, della sua parte augustiniana, che io mi ricordo che nell'ultimo anno avevo letto proprio la differenza fra gli augustini e i francescani e vorrei rileggere per ricordare bene e anche capire meglio lui. E poi per ultimo, a questo punto,
direi che quando avrò il tempo anche filosofia, perché mentre leggo questo qua mi torna in mente i passaggi filosofici, non è neanche i passaggi filosofici, è lo studio individuale di ogni filosofo che ricade sempre in quello che ho detto. Si intreccia tutto, era già tutto iscritto, è tutto così facile di prevedere, basta leggere. Verso la letteratura, la figura di Apio Claudio Cieco, e poi in questo momento proprio mi viene voglia perché il mondo sta crollando, ma sta completamente crollando, che io sinceramente non so voi, ma io voglio godermi fino all'ultimo secondo quelli attimi prima dell'avvento tecnologico, quando effettivamente c'era ancora speranza, c'era ancora i sentimenti belli, era tutto diverso. Adesso siamo tutti vuoti. Verso la letteratura, la figura di Apio Claudio Cieco, uomo politico e oratore. Patrizio di antica famiglia della Sabina, Apio Claudio è il primo nome storico per il quale siano testimoniate attività che, pur orientata sempre verso fini pratici, possiamo però considerare vicina alla letteratura. Censore nel 312 a.C., i consoli 2 volte nel 307 e nel 296 a.C., come tutti i grandi uomini politici romani, Apio Claudio fu un illustre oratore. Il suo nome è legato anche alla storia del diritto romano. Per sua iniziativa nel 304 a.C. fu pubblicato a cura di Geneo Flavio, suo segretario, il Civili Ius Flavionum, ossia il testo delle formule di procedura civili, mediante le quali il cittadino poteva effettivamente rincorrere alla legge. Era questo un ulteriore importante passo verso la divulgazione e la democratizzazione del diritto. Vi saluto un attimo in anticipo oggi e alla prossima.